10 5 4 3 2 1 vai a cartello sinistra 3 intornante destro c'ero 20 destra 5 in sinistra 5 e al paletto destra 3 più occhio esterno sinistra 2 gira occhio esterno per sinistra 2 gira e sinistra 5 e sinistra 5 intornante destro sinistra 5 intornante destro taglia 100 alle piante intornante sinistro in destra 5 taglia in sinistra 4 meno in sinistra 4 meno intornante destro non tagliare qui sinistra 4 meno intornante destro 30 destra 4 intornante sinistro intornante sinistro per sinistra 4 subito intornante destro non tagliare non tagliare sinistra 4 subito intornante destro 20 intornante sinistro 20 intornante destro occhio occhio oltre a sinistra 5 bravo tornante destro in sinistra 4 c'è roe sono dato fuori dal taglio in destra 4 occhio in sinistra 5 in destra 4 meno subito tornante sinistro basta poco a fare una cazzata, rimani concentrato, 80, tornate destro, 50, sinistra 2 lunga, subito tornate destro, sinistra 2 lunga, subito tornate destro, gira, gira ancora, in tornate sinistro, e sinistra 3, e sinistra 3 in tornate destro, per tornate sinistro, per tornate destro, 20, tornate sinistro, 20, tornate sinistro, in destra 3, in sinistra 3, in sinistra 5, in tornate destro al bivio, tornate destro al bivio, tornate destro al bivio, 100, alle zebra, destra 4, in sinistra 5 lunga, sinistra 5 lunga, 100, al cartello, sinistra 5, in destra 5 meno, per destra 5, per destra 5, e destra 5, in sinistra 5, destra 5, in sinistra 5, in destra 5, in sinistra 5, e alle zebra, sinistra 3, su ponta e sinistra 2, sinistra 3, su ponta e sinistra 2, in speciale dell'olio prima, sinistra 2, in destra 4 vai, bravo, in sinistra 6, e sinistra 6, e alle zebra, destra 3, in sinistra 4, in destra 3, in sinistra 4, chiude 3, sinistra 4, chiude 3, chiude 3, in destra 3, in sinistra 2, in destra 3, in sinistra 5, e sinistra 4, in destra 5 vai, occhio, 100, al muro, sinistra 4, al muro, sinistra 4, in sciccana entrata sinistra, in sciccana entrata sinistra, destra 4, chiude 3, destra 4, chiude 3, chiude 3, 100, all right, sinistra 3 apre, sinistra 3 apre, 50, sinistra 3, bravo, 0, sinistra 3, in destra 4 più lunga, destra 4 più lunga, 150, destra 5, 150, destra 5, in sinistra 4, in destra 5, in sinistra 5, 50, in destra 5, 50, destra 5, alle zebra, destra 3, scusa mi ero 30, destra 5, rimani concentrato senza, destra 5, 150, alle piante, destra 4 più, in sinistra 4 meno, restringimento, in destra 4, vai, in sinistra 4, in destra 5, in sinistra 6, per destra 5, 150, sciccana entrata sinistra, subito al pivio, destra 3 più, 50, destra 3, chiude 2, sale, destra 3, chiude 2, sale, in sinistra 4 meno, lunga, sinistra 4 meno, lunga, in destra 5, e alla pianta destra 5, in sinistra 5, in sinistra 5, in sinistra 4, chiude 3, sinistra 4, chiude 3, lunga, chiude 3, lunga, in destra 5, lunga, destra 5, lunga, in sinistra 5, in sinistra 5, 80, a destra 3, gira, 80, a destra 3, gira, gira, in sinistra 5, vai, occhio che è sconnesso, in destra 5, in sinistra 5, in sinistra 2, lunga, sinistra 2, lunga, e sinistra 5, e sinistra 5, in destra 4, chiude 3, destra 4, chiude 3, in sinistra 4 più, in sinistra 4 più, in destra 5, in sinistra 5, in sinistra 5, per destra 5, per destra 5, in sinistra 4 lunga lunga, sinistra 4 lunga lunga, lunga lunga ancora lunga bravo tienila così e alle piante destra 4 alla pianta destra 4 in destra 4 destra 4 sconnesso in sinistra 6 in destra 6 e destra 3 lunga lunga apre in uscita in sinistra 4 meno in sinistra 4 meno e sinistra 5 vai lunga bravo 5 vai lunga in destra 5 per destra 5 ancora per destra 4 in sinistra 5 gira 200 al vuoto destra 5 sul fine prova lo vedi molla ehi 2 3 1 10 2 1 2 2 2 2 3